Mio doppio, più fingi più solo muori, ti rallegri in anni bui di una sete possessiva, di un accanimento alla ferita che fecondi e svuoti. Scopri che insieme tu e l'altro siete lunari e terribili, come l'angelo che detta il monologo. Caro il giorno che va via silenzioso, cara uva liulienga e caro deserto, voci nessuna, i campi stanchi passano, fermi nei vetri, giallo paglierino, con gli olivi e in cima il bosco, le querce strette una all'altra, una foresta fitta. Caro il balcone, solitaria, stretta di luce, cara la storia che il sasso segna tra i confini e la cecità nel celebrare le distanze. Tra me e voi c'è un vuoto, si è aperto un lungo tacere. La solitudine è quieta, abituata selvaticamente alla sottrazione.